ma sei pazzo No, sono già morti questi compagni Cristo, sono già morti Spendiamo un po' di munizioni, va Vai, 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 vai Va dai, siete degli stronzi Siete degli stronzi Che cazzo abbandonate Se mi proteggi magari, grazie zio Magari Proprio magari Distruggete le uova sto cazzo Minchia, non ce la farò qui Non è così semplice Se abbiamo compagni così è impossibile Dai, si abbandonano appena a muoio Ma che cazzo Ancora Hai rotto il cazzo di morire Eh, veramente, guardate Questo qua è più duro del ferro E muori Minchia E che due palle Che la gente non muore Tu muori ancora, hai rotto il cazzo Tu non morire più Cristo, le bombette Le bombette Io sono senza munizioni, grandi Eh, sparate le uova Sta minchia, oh Se non ce la faccio La minchia Grazie Munizioni incendiare Minimo, quel tipo si avvicina Tra un po' Cos'è sto rumore? Cosa, cosa? Cosa? Ma che ce l'avete con me? Ma ce l'avete con me? Ma non vi è fatto niente di male Eh, ma se non ci muoviamo a buttarlo giù Questo stronzo non affiniamo più, ragazzi Cioè, non è possibile Starsene qui dentro Cristo, non è possibile Cioè, non è possibile Dai, usciamo Ma Cristo, che questa polverina magica Le bombette Sto per morire Dai, ma non è possibile Ce l'avete con me Cristo, ce l'avete con me, ragazzi Pendilo Ce l'avete con me No, ce l'ho intrappolato Ce l'ho intrappolato, ormai, raga Scoprere sto fumo Ok Ce la facciamo, ragazzi Ce la facciamo O dovete grattarvi il culo Ancora lì dentro Cristo, ancora lì dentro, ragazzi Ancora lì dentro Oh, minchia, ragazzi Non so come facciano Mi invitano Ragazzi, non invitatemi Anche se sono invisibile Non so come cazzo facciate Da appare che sono online Cristo, questo qua mi colpisce Ok Metto riti di tutto Di più Che voi, ragazzi Vi gratte il puto del culo Che cazzo Oh Che cazzo Ok Guardate, bello Weee Non muori Vabbè, ancora Cioè, non sei morto Non sei morto Va bene Tutto ok, rego Regular Regular Grandissimi Voi state ancora lì dentro, ragazzi Non c'è bisogno di voi Te devo fare togliere il ragnetto Vabbè, no Io sparo la bocca Niente Ragazzi, tutto regolare Dai Dai, dai Dai che muori Ovviamente i compagni Non servono un cazzo Ragazzi In questo momento Dove ruota le palle Eh, fuori dalle palle Va Ok Meteoriti Si è uscita Ma sono ancora lì dentro Ma che cazzo State facendo Oh, oh, oh Ok Oh, che cazzo Oh, che cazzo Oh, lasciami in pace Se magari mi date un po' di munizioni Brutti stronzi Bravi, bravi Ma va a cagare Va Siete seger Ma va la orde Cioè, era meglio che giocassi da solo a questo punto Era meglio che giocassi da solo Va, va, va Va bene Poi vorrei capire come cazzo Lo buttiamo giù in 90 secondi Quella merda di gigante Oh, hai rotto il cazzo tu, eh Eh, vieni, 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 vieni qui Io non esco fuori Mi ammazzano Proteggimi almeno No, mi guardami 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 il pacco Fai prima Grandissimo, bro Oh, munizioni incendiarie Non so dove te li sentiate fuori Però hai munizioni incendiarie Tu, va bene Cristo, queste uova Eh, quanto cazzo mi togli Puttana Quanto cazzo mi togli Cioè, oh Non state facendo Non state facendo Un cazzo In più Mi siete d'ostacolo Mi state Rompendo il cazzo Mi state in fastidio Oh, ma vi proteggete Minchia Almeno sto sparando Gli ho quello stronzo Vabbè, vabbè, ragazzi Non so che dire Ragazzi Lo vedete anche voi Le persone che ci sono In questo gioco di merda Gente così Incapace Che non sa neanche sparare Oh, no Guarda, scappando Scappando Merdoso Poi è finito Vabbè, punto abilità Io a questo punto Mi prendo le Mi prendo le munizioni Munition Bravi, ragazzi Bravi Vabbè, tranquillo Andiamo, andiamo Mi state Mi state infastinando Come poche volte, ragazzi Poche volte voi Siete delle seghe Vi nascondete A cazzo Ma vi muovete A uccidere gli avversari Cioè, io non ho tutto il tempo Per da perdere qui Cioè, che cazzo Dovevo rimanere Dovevo perdere il tempo In un'unica Unica Unica, ragazzi Ezzaminei qualcosa Eccolo Già danneggiata La trivella Va bene Va bene Cosa? Vai, qui poi già farò di bocca Grande Dovevo stare In un cazzo In un cazzo di Oh, va Va, buttiamo munizioni Vabbè, qua sono Sono dei Mongoli Cristo Sono dei Mongoli Puttana Eva Sono rimasto Fermo in un alvere E ho anni Tu che cazzo vuoi? Tu sei modificato Geneticamente Ok, un altro è morto Ok, sono arrivato La sfida Penso proprio che Se andai a farti Fottere Perché Conoscendo il gioco Conoscendo questo genere Di gioco Puttana Eva No, voi siete Veramente Delle Merde Proprio Delle Merde Guarda, non uscite Neanche di Scorpioni Cazzo Uccidete Sti scorpioni Di merda Mi stanno uccidendo Che palle Oh, che palle Non va bene Non va bene Ragazzi Non va bene Non auguro a nessuno Di trovare gente Veramente così Incompetente Ma come cazzo L'hai messa La torretta A buco di culo L'hai messa La torretta Allora ragazzi Ci manca Questo Questa Poi ne mancano Altre tre Penso Minchia Cazzo Più veloce Ne facciano dribbling Ragazzi Sì, certo Piano di munizioni Morto Bellino Devo metterle io Le munizioni Ragazzi Perché non ho ancora Capito sta cosa Ma vaffanculo Anche a molto Altro tipo Salvati bro E salvati Guarda E poi muoio io Per colpa Di ste minchiate Ragazzi Di ste minchiate Muoio anch'io Che cazzo Ma che cazzo è Un'invasione Di merdine Ma dai Guarda Questi ero Sti entrando Contro le mie Contro la mia Oh E muori Minchia Muori Che cazzo La mia torreta Si è polverizzata Adesso ne escono Altri 50 ambita Guarda No Non ce la faccio più Ragazzi È impossibile In questo modo È impensabile Giocare È impensabile Riuscire a vincere La parità In questo modo Cioè è il tipo Che rimane lì È questo Ok Uno l'abbiamo tolto Uno Cioè è impensabile Dai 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 Ma prendita la torretta Prendita la torretta Che è utile Ci penso io a quella merda Ok dai Andiamo Prossimo alveare Ragazzi Tornerai come nuova Eh vai a prenditi la torretta Però dai bro Vai a prenditi la torretta No Andiamo su quello di sopra Che è il più pericoloso L'ho già provato D'altra volta Ed è veramente una merda Se vi muovete la piazza Vedete qui Uno Bravo Complimenti a questo tipo Ragazzi Ricordatevi Quella fascia di questo tipo Anzi ricordatevi Il suo nickname HQ HQ Queen Sear Che non si è preso la torretta Vabbè Io la piazzo Perché ormai Altrimenti Arrivano No Non servite a un cazzo Voi non servite a un cazzo Ci devo mettere sempre io Questa cazzo di munizioni Non è possibile Non è possibile È impensabile Una cosa del genere Adesso la vai a prendere Questa cazzo di Questa cazzo di cosa Eh la trivella è sotto attacco Grazie alla minchia Ci stanno bombardando Molto utili 200 dollari Arrivano dai temici Dalla fabbrica Mosco Mentre Arriva un rino Arriva un rino 100% Grandi Tu c'è Sì sicuro Uff Gua gua Ma ce la fate Uccidere quella merda Quella merda Colorata di blu Carica Carica vai Ok Uccidere anche Arriva il rino Arriva il rino sicuro Ragazzi Ne sono certo L'ultima volta Mi è arrivato proprio qui Il rino Guarda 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 Eh se non muori Guarda te Vabbè Questo qua Cazzo Un ghost Dai Non sci Guarda Sei morto No Siete una cosa Assurda Voi siete Una cosa Assurda Uno è morto Il rino Eccolo qui Ma vaffanculo Stavolta me ne vado Cristo Fammi andare via Va E' impossibile Sopravvivere qui Dai Eh la tipella è danneggiata Ci mancherebbe altro Che danneggiata Ma guarda il rino Oh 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 che cazzo Tranquillo Rino di merda Uh Scappa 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 Eh vaffanculo Ragazzi E' impossibile Giocare con gente così Eh E' impossibile E' una scenità E' una merda Non è possibile Giocare con persone Del genere Cioè Non servono Un cazzo Si muore Basta Si distrugge La trivella Non sanno proteggere Un cazzo di punto Non mettono bene Le torrette E poi moriamo E poi si distrugge Questa cazzo di trivella Ma dai Ma vaffanculo Andateve Non mettono munizioni Non mettono scudi Non mettono una minchia No La torretta al massimo Si metteva Nello scudo antissomosa Che se lo possono ficcare nel culo Perché li protegge solo la loro schiena Vabbè ragazzi Comunque sia Da cura notte è tutto Spero che il video vi sia piaciuto Anche se abbiamo trovato Veramente degli scarsoni Che non sanno neanche giocare Non sanno proprio giocare in nessun modo Non proteggono Ragazzi Non fanno niente Veramente ragazzi Questa cosa mi fanno incazzare E' per questo che dico sempre Di giocare con i propri amici Perché almeno Con i propri amici Si fa una tattica Si parla E cioè Si capisce Ci si capisce Tra di voi Alla fine Cioè vi capite Quindi è una cosa Molto più semplice Invece qui è proprio un casino Non è possibile giocare in questo modo Perché alla fin fine Perdete troppo tempo A direzione Le torrette Come hanno fatto loro Che le mettevano Nella minchia di cane Per proteggersi Solo il culo Rimangono dentro Quel cazzo di edificio Quando c'è da ordinare Quando arriva ovviamente Il mostro gigante Dei mostri Veramente ragazzi Non so che dire Però vabbè Spero che vi sia piaciuta La puntata Spero che vi siano piaciuti I miei incazzi Contro di loro E niente Ci vediamo alla prossima Quindi Da quello che non è tutto Scrivetevi Commentate Mettete mi piace Se veramente avete apprezzato il mio video Ci vediamo alla prossima Bella raga